No, merda! Qui si taglia perchè sennò si muore! Vai! Si! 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 litri d'acqua nel filtro ma fatti più bai che sono buoni per la moto no ma questo è solo il coprifiltro dio merda sono entrato un po troppo sportivo è ma se strizzo il filtro faccio una merda è rotto il cazzo vado così se va bene se grippa ne riempie un altro e andiamo un pezzo non la finisce il giretto meno vado un po sulla strada no faccio un po poi un casino per accendere un po' di più c'è l'imitatore e andiamo cazzo è rottura di palle e andiamo andiamo torriamo alxis e va meglio S'arriva fin laggiù Io vado piano però nell'acqua S'arriva fin laggiù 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 S'arriva fin S'arriva fin laggiù S'arriva fin laggiù